Ciao a tutti e a tutte e bentornati e bentornate sul nostro canale. Come state oggi? Spero che stiate tutti e tutte bene e che abbiate passato delle splendide vacanze di Pasqua, nonostante malgrado questa situazione. Allora, prima di passare alla lezione di oggi, vi ricordo che su Lernilango avete la possibilità di avere dei contenuti extra, come ad esempio la trascrizione dei podcast, degli episodi del podcast di Lernilango in formato PDF, gli esercizi di grammatica in formato PDF, la trascrizione delle interviste di Lernilango in formato PDF più glossario, quindi più lista delle parole difficili. Potete avere inoltre la possibilità di partecipare al quiz mensile di Lernilango e quindi avere la possibilità di vincere un'ora di lezione con me ed infine potete entrare a far parte del gruppo Telegram di Lernilango. Se siete interessati e interessate a questo materiale extra, potete consultare la sezione nel nostro sito Contenuti esclusivi e avere tutte le informazioni a riguardo. Detto questo, passiamo adesso alla lezione di oggi. Nelle lezioni delle scorse settimane abbiamo affrontato un argomento abbastanza complesso come la concordanza in italiano. Questa settimana dunque ci prendiamo una pausa per respirare e lasciare al nostro cervello la possibilità di assorbire tutte le informazioni e questa settimana facciamo una lezione soft, una lezione molto semplice. Semplice ma complessa, perché mi accorgo che questo argomento ancora non è chiaro. Non è chiaro ai principianti, ma non è chiaro neanche a chi ha già raggiunto un livello avanzato di italiano, come C1 e C2. Quindi la lezione di oggi sarà sì soft, sarà una lezione molto tranquilla, una lezione molto semplice tra virgolette, perché appunto, ripeto, questo argomento ancora non è entrato nella testa. E allora subito vi dico di cosa parleremo oggi. Oggi parleremo della differenza in italiano tra buono, bravo e bene, perché mi accorgo che ancora confondete questi tre elementi. Allora iniziamo e cerchiamo di chiarire una volta per tutte la differenza tra questi tre elementi della lingua italiana. Chi mi segue già su Instagram avrà visto le mie mini lezioni su Instagram perché ho già affrontato questo argomento in queste mini video lezioni di Instagram. Ma nonostante questo ho deciso di mettere insieme tutte le cose che ho detto su Instagram in un unico grande video che adesso pubblico su YouTube, così quando continuerete ad avere dei dubbi, potete consultare il canale YouTube di Lernilango e trovare il video e la risposta pronta, precisa. Bene, e quindi iniziamo con questa lezione rilassante per voi ma anche per me, perché sono un po' stanca. Infatti vi dico subito che la prossima settimana prenderò una settimana di ferie, di vacanze, e quindi ci sarà una piccola pausa. Quindi questa è una lezione pre-vacanze, una lezione rilassante. Adesso, se siete a casa, prendete un bel tè, un bel caffè e godetevi questa lezione. E allora iniziamo subito. Ripeto che nella lezione di oggi vedremo la differenza in italiano tra buono, bravo e bene. Nello specifico, ecco i punti che affronteremo in questa video lezione. 1. Differenza tra aggettivo e avverbio. 2. Differenza tra buono, bravo e bene. E dunque partiamo dal primo punto e iniziamo a dire come prima cosa che buono e bravo sono due aggettivi, invece bene è un avverbio. Cosa importante da ricordare. E questo perché? Perché gli aggettivi e gli avverbi nella lingua italiana, hanno sì la stessa funzione, ok? Ma ruoli diversi. Vediamo nello specifico cosa intendo con questo, con stessa funzione ma ruoli diversi. Gli aggettivi e gli avverbi nella lingua italiana hanno la funzione di descrivere le caratteristiche di un elemento linguistico.
Ma se, e qui passiamo ai ruoli diversi, se gli aggettivi descrivono i nomi della lingua, quindi per nome intendo cane, gatto, persona, emozione, cosa, casa, libreria, eccetera, eccetera, gli avverbi descrivono le caratteristiche dei verbi. Infatti, vedete nella parola avverbio abbiamo intrappolata, impacchettata la parola verbo e all'interno di questo elemento. Quindi ripetiamo, gli avverbi e gli aggettivi in una lingua descrivono le caratteristiche di qualcosa, di un elemento linguistico, e quindi hanno la stessa funzione, ma ruoli diversi, perché da un lato abbiamo gli avverbi che descrivono le caratteristiche dei verbi, dall'altro invece abbiamo gli aggettivi che descrivono le caratteristiche dei nomi. Ma facciamo subito un esempio. Prendiamo ad esempio la parola casa. Vedete, la parola casa è un nome e se io dico la casa, neutra, una casa, la casa in generale. Ma se io dico la casa grande, la casa rossa, la casa bella, la casa piccola, vedete, sto aggiungendo all'elemento casa degli aggettivi e in questo caso il nostro aggettivo sta descrivendo le caratteristiche della casa, ok? Quindi la casa non è più neutra, ma grazie all'aggettivo prende delle caratteristiche di essere grande, rossa, piccola, eccetera, eccetera. Va bene? Passiamo invece adesso agli avverbi e prendiamo il verbo nuotare. Vedete? Nuotare, preso così, è un verbo che significa semplicemente l'azione di nuotare, molto semplicemente. Ma se io al verbo nuotare aggiungo un avverbio come male, bene, vedete? Con questo avverbio il mio verbo nuotare non è più neutro, ma prende delle caratteristiche. Ed appunto l'avverbio bene o male descrive le caratteristiche di questa azione. Non è più solo nuotare, ma è nuotare bene e nuotare male, quindi un'azione con delle caratteristiche. Quindi ripetiamo, da un lato abbiamo buono e bravo che sono degli aggettivi e quindi descrivono le caratteristiche dei nomi, dall'altro invece abbiamo bene, che è un avverbio e dunque descrive le caratteristiche dei verbi. Ok? Quindi io posso dire una persona buona, una persona brava, un buon libro, un buon sapore, un buon odore, ma non posso dire un odore bene, un libro bene, un cane bene, una persona bene, perché dirò nuotare bene, mangiare bene, ascoltare bene, perché appunto bene è un avverbio e quindi descrive le caratteristiche del nostro verbo. E dunque in questo caso non dirò mai nuotare buono, nuotare bravo, mangiare buono. In Italia si mangia buono. In Italia mangiamo bravo. No, in Italia si mangia bene. In Italia mangiamo bene. Ok? Questo è molto importante da ricordare. Quindi quello che voi dovete pensare prima di parlare è cosa sto descrivendo? Le caratteristiche di cosa? Di un nome o di un'azione? In quel caso, in base alla risposta, saprete se usare buono, bravo, aggettivo o bene, avverbio. Quindi, se io prendo la frase ho conosciuto Maria, lei è una puntini puntini persona. In questa frase, secondo voi, usiamo buona, usiamo brava o usiamo bene? Chi stiamo descrivendo? Cosa stiamo descrivendo? Descriviamo un nome? Descriviamo un verbo? In questa frase stiamo descrivendo un nome, persona. Quindi in questo contesto useremo l'aggettivo buona o brava, dipende da cosa vogliamo dire. Ma se io dico sono andata nel nuovo ristorante, lì si mangia puntini puntini? Qui cosa stiamo descrivendo? Cosa vogliamo descrivere? Le caratteristiche di cosa? Del ristorante? O le caratteristiche dell'azione di mangiare al ristorante? Vogliamo descrivere le caratteristiche e quindi diremo si mangia bene perché descriviamo l'azione di mangiare.
Diverso è se diciamo sono andata in un buon ristorante. Vedete? Qui descrivo il ristorante. E comunque posso anche dire si mangia bene. Quindi, molto importante da ricordare, buono e bravo come aggettivi descrivono i nomi. Bene, avverbio, descrive i verbi. Passiamo adesso invece a vedere qual è la differenza tra l'aggettivo buono e l'aggettivo bravo in italiano. Non c'è una grande differenza di significato tra buono e bravo in italiano, se non una piccolissima sfumatura, perché sostanzialmente significano la stessa cosa. Ma non possiamo usare l'aggettivo buono e bravo con lo stesso tipo di nomi, perché usiamo l'aggettivo buono con tutti i tipi di nome, con nomi di persone, animali, cose, oggetti, emozioni, sensazioni, con le sensazioni che proviamo con i 5 sensi, quindi udito, vista, olfatto, gusto e tatto. Usiamo buono con qualsiasi tipo di nome. Quindi posso dire un buon libro, una buona persona, un buon cane, un buon odore, un buon sapore, possiamo dire anche un buon sentimento, una buona sensazione, eccetera, eccetera, eccetera. Quindi usiamo buono con tutti i tipi di nome, ma non usiamo bravo con tutti i tipi di nomi, perché usiamo bravo solamente con i nomi di persone e animali. Quindi posso dire un cane bravo, un animale bravo, una persona brava, un bravo medico, eccetera, eccetera, eccetera. Ma non posso dire un bravo libro. No, perché questo è un nome di cosa e bravo non può essere usato con i nomi di cosa. Oppure non posso dire una brava macchina. No, assolutamente no, perché l'aggettivo bravo richiede che il nome sia animato, sia qualcosa di vivo, che vive nella realtà, ok? Quindi, proprio come gli animali e le persone. Non con le piante, anche se le piante vivono, ma con le piante no, non posso dire una brava pianta. Forse potrei, ma in modo metaforico. Oh, guarda quanto è brava la mia pianta, sta crescendo bene. Ma ovviamente in modo metaforico, perché una pianta non è viva come è un animale, ok? Quindi posso usare bravo con le piante, ma in modo metaforico. Attenzione! Quindi questa è la principale differenza tra questi due aggettivi. Se volete avere maggiori informazioni sulla posizione dell'aggettivo in italiano e quindi sulla differenza tra la posizione di buono e bravo prima o dopo il nome, vi consiglio di guardare un video che abbiamo pubblicato tanto tempo fa ormai sul nostro canale e lo trovate qui. Bene, io ho finito con questa lezione e spero che vi siate rilassati e rilassate con questa lezione un po' soft. Noi ci sentiamo la prossima settimana, se volete esercitarvi trovate gli esercizi sul nostro sito e niente, buona giornata o buona serata, ci sentiamo alla prossima, ciao!